Buonasera da Rosolina, siamo con la presentazione del libro Naufraghe con l'autore, è un libro importante, un libro anche, diciamo che è il seguito, se così si può dire, di un altro libro altrettanto importante anche che ha coinvolto l'autore per un fatto personale. Si parla di violenza sulle donne. Purtroppo gli ultimi dati dicono che i femminicidi in particolare stanno aumentando, quindi ogni 2 o 3 giorni muore una donna e non vedo miglioramenti in questo. Prendendo spunto anche da un film che sta andando alla grandissima adesso, che è il film della Cortellesi, dove si pensa e si crede che sia un passato remoto quello che succedeva, però siamo ancora al presente, non sbaglio? No, purtroppo è vero, cioè è così. Tuttora ci sono tante forme di violenza, io infatti le racconto sul libro, il mio libro parla di varie forme di violenza e questa cosa ho potuto notarla soprattutto ad esempio nel periodo del Covid, dove siamo stati purtroppo costretti a stare tutti quanti dentro casa e queste povere donne sono state costrette a stare dentro casa con il loro aguzzino. In quel periodo infatti io lo racconto sul libro, ho sentito le storie di tante donne che si lamentavano appunto di questo, di essere costrette a subire queste violenze che purtroppo quotidianamente succedono tuttora. Ecco, lei stamattina era anche in una scolaresca, in una scuola media qua di Rosolina. È importante, secondo lei, avere un contatto con i giovani? Può incidere positivamente perché i ragazzi capiscano il problema, però secondo lei lo capiscono? Bella domanda. Io parto dal presupposto che io scrissi il libro su mia nipote Federica, che è stata uccisa dal fidanzato nel 2012 sul lago di Bracciano. Da questo libro è partita questa mia esperienza che è diventata a tutti gli effetti un attivismo. Io sono 8 anni che giro l'Italia e appunto le cose che prediligo sono proprio gli incontri con i ragazzi, perché è da loro che bisogna partire e devo dire che ho avuto nella maggior parte dei casi ottimi riscontri, perché vedo che i ragazzi sono molto attenti sull'argomento, anche se purtroppo, come dicevo prima, le violenze continuano ad esistere. È inconcepibile che chiunque, un uomo, parlo anche tra l'altro di violenza delle donne sugli uomini, perché anche questo, anche se in minor misura, però esiste anche quello, parlo di vari generi di violenza. Io spero che le nuove generazioni lo capiscano e capiscano che il rispetto è la base fondamentale su cui fondare qualunque tipo di rapporto. Con l'assessore Biondi, che con l'assessore Patrianna e anche con il consigliere del Consiglio del Comune di Rosolina avete organizzato questa serata. Voi avete una giunta molto femminile e quindi sicuramente sentite questo tema. Come siamo messi a Rosolina? Sul tema io direi che c'è sempre da lavorare perché ci sono tante realtà a volte sommerse, non è facile parlare di violenza, non è facile esprimere il proprio disagio, quindi sicuramente ci sono delle situazioni che magari anche non conosciamo ma che auspichiamo vengano a galla, perché la violenza va sempre ripudiata in ogni sua forma, soprattutto la violenza contro le donne. Ecco, se ne parla tanto, sembra che siamo arrivati a una consapevolezza maschile soprattutto che la violenza non paga, però è una specie di sorta di gioco dell'oca, o sbaglio? Ma i fatti di oggi e di questi giorni ci dicono che alla fine abbiamo imparato poco, perché vediamo anche oggi ragazzi giovani, un ragazzo giovane che comunque non accetta la fine di un amore, la fine di una storia, ed è un amore malato, è un amore che non va bene, quindi forse dobbiamo ancora imparare molto.
Quando ho proposto questo incontro, devo dire che ho trovato subito la disponibilità dell'amministrazione, dell'assessore alla cultura Alessandra Patriana, di Sara Biondi e di Federica Concon, che hanno capito il valore del tema, la violenza contro le donne. Abbiamo giocato d'anticipo, portando questa serata il 16, quindi oggi, e non il 25, perché la violenza si combatte tutti i giorni. Come vedete, le notizie di questi giorni sono drammatiche, continuamente, quasi ogni giorno, una donna viene uccisa, quindi più parliamo, più siamo attenti a quello che ci succede attorno, anche una piccola goccia fa sì che tutti noi siamo coinvolti a partecipare e a trattare questo tema con l'attenzione che si deve, perché è molto delicato, ma dobbiamo essere presenti e partecipi.